A presto, a presto. Correte, correte, correte e ancora stare qua. Correte, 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 correte, correte e ancora stare qua. Correte, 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 correte e ancora stare qua. Correte, correte, correte e ancora stare qua. Correte, correte e ancora stare qua. 5 e 3 8 5 e 3 8 5 e 3 8 5 e 3 8 5 e 3 8 5 e 3 8 5 e 3 8 5 e 3 8 5 e 4 5 e 4 5 e 4 5 e 4 6 e 4 10 11 11 12 12 13 14 15 15 15 15 15 15 15 15 15 2 15 15 15 15 15 16 16 17 17 19 ... Ecco qui c'è stata tuccia, e qui sotto sta Menocuccia, Menocuccia di Zacchè, sappia La canzone è poverella, e va trovando cagliornatella, e la moglie non sono pure, e due belle creature Cinque e tre otto, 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 cinque e tre otto Cinque e tre otto, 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 cinque e tre otto Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. se gli vien da l'apparello, tu lo mangi che puoi fare, stai da solo a ritornare 538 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 638 738 739 839 839 839 839 839 839 939 839 839 939 839 539 non è risa e flamena aveva sarrato tutta l'alena e da muccia sta scocciata che la posta il nostro canale è un'altra cosa che si sta scocciata e non è un'altra cosa che si sta scocciata Grazie a tutti. 5-3-8 5-3-8-8 Grazie per la visione! Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info c'è un pochino e piano e piano vede dalla via montana, e che non so dalla stretta da Vincenzo e Berghetta, e da ballo ciotto e ciotto che ne va pure più scotta, c'è l'un stop a chi me stanno un pochino e piano e piano, e che non so dalla stretta da Vincenzo e Berghetta, e c'è un pochino conchino e piano e piano, c'è l'un stop a chi m'a venuto, c'è un pochino conoscano e piano, e che non so dalla scena, è un pochino conchino e piano, Sì, sì, sì. Grazie a tutti. Grazie a tutti.